Già durante le prime ore del pomeriggio Pistoia respirava l'aria del Festival Blues. In giro per la città in un mercoledì qualsiasi di un inizio luglio cupo, molte facce sconosciute si aggiravano per Piazza della Sale e Piazza degli Ortaggi, invadendo ristoranti e locali della città. Poi la lunga attesa davanti ai cancelli, è il giorno del concerto di Ben Harper e Charlie Musselwhite. Unica data italiana, tante le persone provenienti da tutta la penisola per ascoltare dal vivo i successi del nuovo progetto musicale dei due dal titolo Get Up. Il concerto alle 21.30 precise inizia come una sorta di rispetto per le oltre 4.000 persone che sono lì ad aspettare. Non c'è la presunzione della grande star della musica da farsi attendere, ma tutta l'umiltà del californiano 44enne che sale sul palco per regalare emozioni, e così è stato. Degnamente accompagnato da Charlie Musselwhite, armonicista sulla soglia dei 70, che tutti a vederlo lo vorrebbero come zio, Ben Harper è andato a prendere le radici del blues e l'ha messa a disposizione di una generazione lontana dai mostri sacri del genere. Il concerto di oltre due ore non ha tradito le aspettative, sia degli appassionati sia di chi incuriosito non voleva perdere un evento del genere. Il blues di Harper ha contagiato tutti. Ma soprattutto quello che sorprende è la normalità dell'artista. Sembra un amico di vecchia data che suona per sé e per gli amici di Pistoia, accompagnato da una band di musicisti di spessore e con l'umiltà che lo contraddistingue e che nel finale viene fuori presentandosi con un semplice "My name is Ben Harper", facendo innamorare la piazza. Solo la pioggia ad un certo punto ha provato a rovinare la festa, ma dopo due gocce anche lei si è resa conto che non era il caso di rovinare la serata, anzi il clima è stato decisamente piacevole. Questa sera tocca Black Rose, concerto più movimentato, ma che sulla carta conferma il buon avvio di questa edizione.